Ignazio Buttitta. E da questo incontro nasce un brano, una poesia che Ignazio scrive proprio per Rosa, Pirati a Palermo, e che Rosa canta. E se ascoltate questo brano, scritto tantissimi anni fa, però potete sentire, potrete ascoltare, è come se fosse stato scritto ieri. Perché? Perché questi pirati a Palermo, arrivarono le navi, tante navi a Palermo, le pirate sbarcarono con le facce d'inferno. Non immaginiamo i pirati, quelli tradizionali che noi conosciamo, quelli con la benda sull'occhio. I pirati possono essere tante volte in giacca e cravatta e ci vogliono depredare di tutte le nostre bellezze. Allora, pirati a Palermo. A Palermo li pirati sbarcarono con le facce d'inferno, n'arrubarono lo soli arrestammo all'oscuro chi scuro Sicilia piange tutto l'oro all'arancia. Le campagne spugliate con la nebbia lassaro, n'arrubaro lo sole, arrestammo all'oscuro chi scuro Sicilia piange. Che danno su un pazzo di lipisci che lamente che fanno, n'arrubaro lo soli, arrestammo all'oscuro chi scuro Sicilia piange. Paro di l'occhi, la lusciura è lo fuoco, adumava gli specchi, alle femmine nostre, ci sciparo di l'occhi, la lusciura è lo fuoco, adumava gli specchi. Sicilia, piangi, Sicilia, piangi. Grazie. Quindi abbiamo visto che la storia si ripete. Tanti anni fa, i pirati, e anche oggi. Allora, nella vita di Rosa succede una cosa meravigliosa. Diventa mamma. Scusate. Quindi dicevo, una cosa bellissima, no? Dare l'amore ai figli. Ecco che allora lei interpreta anche questa Ninna Nanna, dedicata proprio ai bambini. È una Ninna Nanna tradizionale. Questa gliela dedichiamo a tutti i bambini che in questo momento nel mondo
stanno soffrendo a causa di tutte le guerre che noi sappiamo che nel mondo ci sono, quindi per questi bambini. Avò, molto bella, ascoltatela. Mettilo qua sotto. Sì, vabbè. Allora, io concludo, c'è molto freddo, la voce se ne sta andando. E concludo, do spazio agli altri artisti. E spero di avervi fatto cosa gradita facendovi ascoltare qualche piccolo brano, insomma, piccolo ma grande brano. Capisco che c'è freddo, quindi non è la condizione ideale chiaramente per ascoltare, però vogliamo dirvi amate la nostra tradizione popolare siciliana, perché non è un passato morto e sepolto, no, da lì si imparano, si scoprono tante cose meravigliose che ci portano ad andare avanti.
E allora dedichiamo appunto alla serata l'ultimo brano, Niguzza, penso che lo conoscete, è un brano che credo che voi conoscete. Io vi ringrazio e con questo brano concludo questo mio piccolo intervento musicale. Quindi grazie a tutti, grazie Ramacca per l'accoglienza e alla prossima volta. Grazie. Niguzza, duci, niguzza, bella, dunami, na vasa bella, amore mio, gioia di l'arma, di come cori lo fuoco un garma, sogno capaci vitti a soffrire, se tu non mami è meglio morire, sotto pizzi. Scegli mia, aiuti marito quando vuoi tu. L'ultima strofa insieme, dai. Sogno capaci vitti a soffrire, se tu non mami è meglio morire, se tu vezzi tu scegli a mia. Aiuti marito quando vuoi tu. Grazie, ciao Ramacca, alla prossima, grazie. Grazie a Cinzia Sciuto, un altro applauso. Grazie. C'è freddo, ma il sangue dei siciliani è caldo. E se ci mettiamo dentro l'anima delle tradizioni, ribolle di più. Allora, proviamo a partecipare tutti insieme. Adesso andiamo avanti con un altro grande artista, con un grande siciliano, con un'anima sensibile, con un giovane, con un grande autore, con un grande perpetuatore della nostra grande tradizione, con un riesino originale, un siciliano puro sangue, Felice Rindone e i Canto e Cunto. Grazie, buonasera a tutti, grazie Leonardo, grazie Ezio. Ecco, per me questa sera è un grandissimo onore e una bellissima emozione ritornare per la seconda volta a Ramacca. Ecco, ormai tutte le volte che mi trovo a venire qua è come ritornare in una grande famiglia fatta di amici sinceri, di amici allegri. E questa sera poterlo fare sotto questa stella luminosa della nostra grande e unica Rosa Balistreri, mi riempie ancora di più il cuore di immensa gioia. E soprattutto perché ho portato con me il mio gruppo, con cui appunto ci onoriamo di portare in tutta la Sicilia quelle che sono le canzoni di Rosa Balistreri. E questa sera noi la celebreremo, come ha fatto poc'anzi Cinzia, con le nostre umili voci, prestando la voce a lei che ci ha lasciato solo in questo mondo terreno, ma che continua a guidarci sempre dal paradiso. Grande, grazie Felice. Sicuramente questa è una serata un po' fredda, è un'occasione magari non ideale per fermarsi a sentire, ma io vi invito a fare un sacrificio, resistere un po' al freddo e a attingere al calore di queste tradizioni, perché se le facciamo spegnere, se si spegne questa tradizione, questa è la radice della nostra anima antica contadina, si spegne tutto.